Buonasera a tutti, bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Allora, oggi era il giorno del No Meloni Day, come vedete costruttivo fin dal titolo, il giorno della grande protesta degli studenti delle scuole superiori e anche universitari contro la Premier, contro il governo, contro il centrodestra, che tra le altre cose starebbe portando in guerra il paese. Tra gli animatori di questa, diciamo, scampagnata del venerdì, è un po' l'analogo del venerdì dei sindacati, diciamo, per non stare indietro rispetto a Landini, ci sono dei gruppi che hanno anche contestato, diciamo, quelli accusati di essere più moderati o vicini al PD, come la rete degli studenti medi, perché sono un po' dei traditori, diciamo, no? E tra queste organizzazioni segnaliamo Osa e Cambiare Rotta come i più scalmanati. Il menù della giornata era un potpourri, ovviamente, che andava dal genocidio in Palestina, che ammesso e non concesso fosse in atto, non è più in atto da un mese, da quando è in atto la tregua duratura, non la pace sistematica, ma la tregua duratura imposta da Donald Trump con un capolavoro diplomatico, alla manovra che ovviamente non va bene a priori e alla riforma Valditara, la figura del ministro Valditara ovviamente che è sempre in cima alle preferenze, diciamo, negative degli studenti in protesta. Parole d'ordine, tra le altre cose: blocchiamo tutto, anche questo è un calco del landinese. Tra le altre cose si è detto che contro la finanziaria di guerra vogliamo minimo 20 miliardi per università e ricerca. Non si capisce dove sia la finanziaria di guerra, anzi, come sapete, il ministro Giorgetti in particolare è molto attento a tutti i fronti di spesa, quello della difesa compresi, ma loro vogliono 20 miliardi così sull'unghia. In testa ai cortei c'erano in molte città, tra cui Torino, i Fridays for Future, i gretini, diciamo, nostrani, che come la loro capofila Greta Thunberg si sono riciclati in ultra propal. Su un Frecciarossa è apparsa una graziosa scritta Meloni appesa, e insomma queste erano le parole d'ordine. Fin qui siamo, per quanto dire, imbarazzante nelle sue vette, al solito campionario dei figli di papà in protesta il venerdì contro il sistema, e all'attacco dei poliziotti, tra l'altro stati minacciati dei membri delle forze dell'ordine attaccati. Un quadretto iper già visto, l'eterno ritorno di un rito molto borghese su cui aveva già detto tutto Pierpaolo Pasolini, no? Di cui ricorre il cinquantenario della scomparsa, ma voi copia e incollate il suo PC ai giovani, c'era già tutto. Quello che esce anche da questo canovaccio tristanzuolo ma già noto è questo cartello che restituisce un clima, però lo trovate ovunque in rete, dove c'era scritto in grande il quarto Reich, e poi c'erano le facce di Donald Trump, Benjamin Netanyahu, Giorgia Meloni e Matteo Salvini, cioè del presidente della più grande democrazia liberale del mondo, che un lievissimo ruolo, credo, nella sconfitta del nazifascismo l'abbia giocato, il leader dello Stato degli ebrei, sorto anche in conseguenza della tragedia della Shoah, rispetto alla quale credo il nazismo, no, abbia giocato un ruolo. E poi la Presidente del Consiglio, il Vicepresidente del Consiglio e segretario della Lega, due leader democratici, democraticamente eletti dagli italiani, che non so cosa abbiano a che fare col nazismo, ma questo è per dire: cari figli di papà, protestate, spaccate, bloccate, proponeteci slogan più o meno beceri sulla finanziaria di guerra o altre amenità assortite, tenete il nazismo fuori dal vostro venerdì in giro per le strade, dal vostro venerdì di figli di papà. Il nazismo no, cioè la tragedia suprema del Novecento, i 60 milioni di morti della seconda guerra mondiale, i 6 milioni di morti della Shoah, il totalitarismo nella sua veste più tragica, tetra, definitiva. Una delle due, perché l'altra si chiama comunismo ed è altrettanto tragica, tetra e definitiva, e voi non lo dite mai. Ma al di là di questo, non tirate il nazismo
dentro questa commedia della protesta contro il governo di centrodestra. Il nazismo è una cosa drammaticamente seria e mi sento stupido solo a doverlo ribadire. Accusare un avversario politico di essere un nazista è un atto moralmente ripugnante, moralmente riprovevole. Va bene tutto, i fantocci, le scritte più becere, ma il nazismo, Dio santo, almeno il nazismo no. Grazie a tutti, a presto.